Niente, adesso il microfono. Dunque, state a sentire. Adesso io, se me lo permettete, vi canto una canzoncina fiorentina, ma non una canzoncina di quelle con i gorgheggini, con le cose, no, una cosettina un po' strana che io ho ripreso da poco. È di Petraria, pensa. Patrizia, per te è nuova. È nuova perché non l'ha mai sentita. È mio suocero. Davvero? Petraria, mio suocero. Ah. Cioè, i suoci che si chiamano Petraria. Allora, ma non è Tito. Parente di Tito? No, non è Tito. Parente di Tito? No. Non è Tito. No. Allora, la tua signora è di origine sicula. Sì. Petraria. Sì. È sicula, sì. Allora, questa canzoncina è del maestro Petraria, che io ve la canto molto volentieri. È la storia di... Ma ora ve la racconto. In riva all'Arno, del maestro Petraria, e le parole di Benini. Rino Benini, sì. Però. Quando tu mi dicesti sono stanca, facciamo festa con l'amor perché c'è un punna che discorsi sono franca, c'è un altro che mi piace più di te. Così tu mi piantasti e solo mi lasciasti, o donna tanto amata lì sulla cantonata. In riva all'Arno andai coi mi dolore, ma la quiete un trovai per il mio cuore. E dissi allor di botto, mi butterò di sotto, ma l'Arno gli era secco mia fanciulla, per quella volta non ne feci di nulla. Mamma era riservato ancor soffrire, credei perfin di perdere il giudizio, quando dopo tre giorni vidi uscire da casa tua un lieto sposalizio. Con altro ti sposasti, di me tu ti scordasti, per qui dolore pazzo, e dissi ora m'ammazzo. In riva all'Arno andai sulla spalletta, e lì sopra montai ma per disdetta, siccome non so notare e volli in giù guardare, ma l'Arno gli era in piena bimba mia, c'era troppa acqua e allora venni via. Del mio grande dolor guarito fui, vedendo il tuo marito fanciolo mio. Allor pensai se non ti sposava lui, nelle sue condizioni e c'ero io. Gli è tutto sgangherato, gli è secco e allampanato, una più scarpe in piede, che becche un se n'avvede. Sull'Arno a sospirare ora va lui, se si vuole affogare a fare i suoi. Io intanto dai lungardo che ride e guardo l'Arno, e se mi ridovessi innamorare, sto più tranquillo che ora so notare. È molto bella, veramente simpatica. Narciso, scusami. È molto bella. Io non la conoscevo personalmente, comunque mia madre me la cantava in quell'occasione. In ogni modo, io ho imparato a notare. Ragazzi, a questo punto... No, io vi faccio veramente con tutto il cuore gli auguri di un felice anno. Rolando, a te, alla tua famiglia, grazie, Fedora, alla famiglia, Liana. Grazie, grazie. Ragazzi, sì, anche tu. Nellina, speriamo di vederci auguri. Per l'anno. Grazie. Tanti affettuosi auguri. Ormai ci siamo. Auguri. Auguri a tutti. Grazie. Aldo, tanti auguri affettuosi. Grazie. Altrettanti a te. Grazie. Auguri a tutti voi, auguri con tutto il cuore. E speriamo, ricordatelo, speriamo di campare ancora 100.000 anni, così si starà a vedere come la va a finire, no? Ovvia! 100.000 ovvia, anni. Specialmente per auguri la a tutti. Sicuro, forza Viola. No, non finiamo. No, la Fiorentina basta un anno che vada bene e poi andrà sempre meglio. Basta che vada bene quest'anno. Ma io auguro, no, auguriamo a tutti, no, veramente, veramente, auguriamo tanta felicità a tutti, che il prossimo anno vi porti tanta felicità, tanto amore e tante altre soldi. Cose, non lo so, che si può dire, Nilla? Hai ragione Don Baghi, tanti soldi pure. Tanti soldi ho detto, sono un po' venale, ma insomma tanta fanno salute, male. Tanta salute, tanta salute. Anche tanti quattrini. Meno tasse. Anche la salute. Sì, insomma,
No, lasciamo stare, via. Niente, auguri a tutti. Felicità a tutti. Altrettanto a te. E auguri a tutti i nostri amici che ci seguono in queste trasmissioni. Auguri. Arrivederci a tutti.